Ok, allora ci siamo Noi siamo Noi siamo Siamo Qua sono quasi le due Noi Per le due e mezza Tre accendiamo Fortnite Voi venite? Cristian e tu ce l'hai Fortnite? Entriamo tutti nel party di Francesco dopo Così dopo facciamo startare la live anche a Giorgia E' bello Dove? Dove? Ma Francesco dov'è? Ragazzi nemico vicino a Giorgia Colpito? Bravo Ucciso Bravo Da me Un po' troppo aggressivo E tu belando comico Oh Ami Corazza disponibile Attenzione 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 Fra c'è il nemico È fuggito Ci sto andando Il brus è salito in alto Vieni Chris Sali con me Vita in uno Chi viene prima Ragazzi Ho due ore però Mamma mia Pusciate tutte e due Francesco e Giorgia Franci è qua Mamma mia Sembrate dei nabbi E io Io Cosa c'ero No ci sono morti tutti Cosa c'ero da dietro io non so come Sì mi sta stazione in mondo da te Eccoli qua Ce n'era uno sotto E lo so infatti Attenzione ragazzi Ve li ho puntati Francesco di là È Francesco No Mi hanno cecchinato Christian vieni Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Bro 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 Italiani Siamo italiani Sì Oh io sono sotto Un sparo Non vi affacciate Vi voglio bene Non sparate ragazzi Siamo in live noi Non sparate Non sparate ragazzi Noi siamo in live su Twitch Giorgio vieni Cambiamo zona Non sparate nessuno ragazzi Non sparate ragazzi Ma gli è arrivato uno Ma gli è arrivato uno Mi hanno lasciato Dicevo di no Morto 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 C'è Uccidetele tutti Curami Curami Uccidete tutti ragazzi Mi sta curando l'italiano Come non mi facciamo Non mi facciamo Non mi facciamo E' bravo Ci stiamo Che bello Aspetta Oh fra Stai fermo Mi faccio il self E' la play Fra Facciamoci il self E' la play A posto Andiamo signori Attenzione in alto Mi dicevo io Arrivano Le genti con poco E ti posso premere precisamente Andiamocene Andiamocene Cambiamo zona Prendiamoci le nostre armi E andiamocene Siamo Io ti sento Ti sento Ti sento Solo che Ok Io prendo le mie cose Andiamocene Non sperate Ma bebe Poi E' il poverino Se spara di nuovo Vedete che se spara di nuovo Questa qua Io sparo L'ho sparato Ragazzi Ma forse Ma qui Sanno con noi Adesso Certo Sono italiani Ammazziamo Gli inglesi Gli americani Di merda Io devo fare L'altra cosa Intanto ci bannano Sicuro ragazzi Ma a me Mi hanno già bannato Nel vecchio account E' sicuro E vabbè Ci ribannano In alto Ma loro Vi sentono Sì Pure a te Sento No Non sa niente Ma che mi ha a faccio No raga No Questa cosa mi ammazza sempre Eh vabbè Guarda Ma perché mi ammazza sempre Ecco Mi serve una mano ragazzi Ragazzi Fate loser Che questi ci volevano ammazzare E abbiamo ammazzato la squadra Zitti bimbi Questo è a mettersi contro I youtuber più forti al mondo Zitti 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 Mamma mia Siamo troppo La gang è troppo forte La gang è nostro infame Ok No mi pare No mi pare che La b***a Io dico le parolecce Perché siamo su Twitch Si può fare tutto Su Twitch Ragazzi Venite tutti con me Dobbiamo salire tutti qua Dobbiamo Questo deve diventare nostro Tutti sul tetto ragazzi Venite da qua Salite tutti ragazzi Vi ho messo il punto Salite Buca tata Tutto Tutto Camperiamo qua Oh mi mirano Ragazzi Venite qua Entrate tutti qua Giorgia moretti Se non venite Giorgia entra No le abbiamo ammazzate A quelli No ma quelli hanno fatto amicizia Poi ci hanno visto Di sparte Solo che io li ho ammazzati Tutti Godo Non mi sta bene Sti scioli Abbucatata Abbacatata Abbacatata Tutto Ragazzi restiamo qua A camperare Che la dobbiamo vincere No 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 Non hai le tue armi Tu Oh Vieni subito Devi venire subito Perché adesso chi muore Non può più vivere Non può più vivere Cioè hanno cerchato Di giochionare Ah no Sei tu con il lanciamissile Ragazzi calma Restiamo qua Siete tutti qua Bravi Restiamo insieme Così Ragazzi Diciamo Oh Mamma mia ragazzi Shit on Shit on Ragazzi Copritemi Vado ad acquistare Un po' di Come dico Così ragazzi Restiamo qua Non fate Ragazzi Siamo messi bene Rimaniamo qua Nella nostra Basetta Qua Non vi fate uccidere Da dove Da dove No restate qua Ragazzi Lancia un rezzola Che lì Che lì Ma hanno mezzo distrutto Non c'è un rezzola Ragazzi Non c'è un rezzola Non c'è un rezzola Non c'è un rezzola Non c'è un rezzola Ma come mi prendono A me sempre Dobbiamo andare pure in safe Non ho distrutto Oh chi è a lanciamissili Io no Ma da dove Ragazzi Restiamo qua Che loro si devono muovere Non vi fate sperare Quando loro si devono muovere No non sono in macchina Ci dobbiamo muovere però Seguitemi Seguitemi tutti Sbrigatevi No secondi Ragazzi questo può essere dal canale È stata una bella partita È stata una bella partita